Amici ben ritrovati, oggi siamo a 2 passi dal castello per raccontarvi la chiesa che vedete alle mie spalle, la riconoscete sicuramente, è San Pietro in Oliveto. La chiesa di San Pietro in Oliveto, oggi gestita dai Carmelitani Scalzi, ha una storia antichissima. Tradizione vuole addirittura che in questo luogo, in epoca romana, vi fosse un tempio dedicato a Giove. Di certo si sa che la chiesa esiste fin dall'VIII secolo. Il suo nome deriva dal bosco di olivi che sorgeva su questo versante del Colle Cidneo in epoca medievale e che venne purtroppo distrutto durante l'assedio di Niccolò Piccinino del 1438 a causa della mancanza di legname all'interno della città assediata. Durante la Domenica delle Palme era consuetudine che il vescovo di Brescia, su un cavallo bianco, salisse dal Duomo fino a questa chiesa, seguito dal corteo dei fedeli per benedire gli olivi che poi venivano usati dal popolo. Dopo varie vicissitudini, fu nel 500, sotto il dominio di Venezia, che la chiesa venne ristrutturata. L'attuale facciata, in pietra bianca di Botticino, risale a quell'epoca. Il motto di oggi è simpatico, è state a sentire, a fagan piacere iasen, sa ciapa sul pesade. Lo chiediamo tra pochissimo, state qui. Di nuovo qui non mi sono mosso, a fagan piacere iasen, sa ciapa sul pesade. Adesso andiamo alla ricerca di qualche asino, di qualche persona per questa domanda. Ovvero, forse insomma, se le persone non è giusto gratificarle, è meglio lasciar perdere perché si acciappa fino alle pisade. Sto magari non sta iase. Sì. A fare un piacere A iase. asini, si prendono calci nel sedere. Quindi, traslato così nella vita di tutti i giorni, che significato ha secondo lei? Che è meglio non fare dei piaceri a degli asini. Bisogna individuare gli asini. Esatto. Questo è stabilito da tempo, purtroppo anche per esperienza abbiamo provato. Ho pigliato un po' di fregature, insomma. Sì. Quanti asini, a quanti asini ha fatto piaceri lei, signor Gino? Parecchi, però le pedate sono sempre state uguali. Alessandro e Francesco, o Francesco Alessandro, fate voi. A fagan piacere agli asini, sa ciapa sul pesade. Fare un piacere agli asini si prendono solo calci. È vero? Certo che è vero. Francesco, è vero? È vero. È capitato? No, però i detti bresciani non sbagliano. A fare un piacere agli asini si prendono solo calci in culo. Ah, ecco. Beh, non è specificato che per forza i calci vadano là, eh? Ah, non volevo dirlo. Scusa. L'ha detto. Avec le français du Lat de Garda. Fantastique, super, a fagan piacere agli asini, sa ciapa sul pesade e le dialet de Bressa. Bressa? Je sais pas. No, fagan piacere agli asini. Sa ciapa Sul pesade. Bon, très bien, merci beaucoup. De rien. Sta a Londra da 3 anni, ma ogni tanto torna a Brescia per ripassare un po' il dialetto. Giustamente. Mettiamola così. Senti, a fagan piacere agli asini, sa ciapa sul pesade. Dai che ce la puoi fare, Lisa. Piacere agli asen se ciapa sul pesade. A fare un piacere agli altri se lo... Agli asini. Agli asini si prende un calcio. Si prende. Magari fosse solo uno. Riccardo Lorenzo, vanno d'accordo? Sì, d'accordissimo, giocano, sono bravi. Almeno 20 minuti al giorno andranno d'accordo. Sì, si vedono mezz'ora e poi uno per la scuola, uno per... Comunque vanno bene. Bene, allora Riccardo, Lorenzo, guarda che bravi fratellini col nonno Gigi. Con me poi sono uno spettacolo. Il nonni con i nipoti non capiscono più nulla. A fagan piacere agli asini, sa ciapa sul pesade Gigi, è vero? È vero. Cioè? È vero. A fare un piacere a un asino, un poco intelligente, ricevi solo... non ricevi gratitudine. Bene, allora chiudiamo anche questa puntata. Fagan piacere agli asini, sa ciapa sul pesade, ovvero la traduzione letterale: a fare i piaceri agli asini si prendono solo pedate, calci nel sedere o altrove. È giusto, è bello essere altruisti e volonterosi nei confronti delle altre persone, ma attenzione, cerchiamo di essere accorti e evitiamo le persone che sanno soltanto disdegnare e umiliare. Grazie per essere stati in nostra compagnia, amici, alla prossima, ciao!